Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video dal nostro fantastico ufficio. Siederò sullo specialino intanto che faccio, come dire, un incipit di quello che succederà oggi. Non so se riuscite a immaginare come posso sentirmi adesso, ma tornando indietro negli anni per i vespisti, posso dirvi, immaginate che vi sia appena arrivato a casa l'M1L nuovo, il Zirri nuovo, il Quattrini nuovo. Immaginate, se non siete vespisti, magari avete un Honda CR come avevo io ai tempi, non so, il TPR nuovo. Se non siete neanche crossisti, immaginate un MHR per un vostro scooter. Bene, emozione che sprizza da tutti i pori. Perché vi dico questo? Perché oggi finalmente, dopo un mese e mezzo circa di attesa, perché tra l'ordinativo, tra la produzione ovviamente artigianale e tra il meccanico è un mese e mezzo che aspetto. Perché dico meccanico? Perché non monterò lo scarico nella mia officina, ma lo farò assieme al mio ex titolare a un ponte migliore, di facile utilizzo, quindi idraulico, quindi sarà molto più semplice. Andremo a cambiare finalmente lo scarico alla nostra 997 Turbo. Che marchio abbiamo scelto per la nostra carriera turbo? Abbiamo scelto Capristo. Ora voglio fare con voi un unboxing, che a dirla tutta non è il primo unboxing perché appena mi è arrivato il scatolone, potete immaginare, io devo stare lì un mese e mezzo a attendere per aprirlo, ovviamente no, quindi l'ho già scartabellato, ho già guardato com'era dentro, anche per farmi un momentino un'idea dei cablaggi da fare, insomma, domani, perché domani faremo il lavoro. Quindi fate finta che sia il primo unboxing e venite con me, guardate che figata. Eccoci qua. Allora, andiamo a vedere cosa c'era di bello nello scatolone. Mamma mia, mi sto riemozionando come fosse la prima volta. Allora, qui abbiamo terminali di scarico. Questi sono i terminali che a scelta sono o doppio tondo oppure un ovale, simile all'originale, sono ricavati dal pieno in alluminio satinati, con trattamento ceramico superficie, ovviamente per un fattore di calore. Abbiamo quello sinistro e abbiamo quello destro. Qui abbiamo un tubo di gomma che sicuramente andrà a comandare le valvole di scarico. Ebbene sì, vi ho già anticipato una delle chicche di questo scarico. Allora, collettori, sentite solo il suono, fantastico, sembra un diapason. Qui abbiamo le fascette, un catalizzatore rigorosamente 200 celle con relativa valvola. Altro collettore, guardate qua, ma guardate anche le saldature, guardate la qualità delle saldature, è qualcosa veramente di fantastico, sia esterne sia interne. Il secondo catalizzatore, qui abbiamo la centralina, ma ci voglio dedicare un momento e ve la spiego dopo, e qui abbiamo i terminali, ma guardate soprattutto la qualità dei materiali, guardate le saldature. Questo non è uno scarico, è un'opera d'arte. Il tutto è stato realizzato con acciaio 309, lucidato a mano, difatti veramente sembra uno specchio. Abbiamo qua l'omologazione e anche questa la mettiamo qua. Ora ragazzi, questa dovrebbe essere la composizione dello scarico prima di montarlo più o meno, poi domani vedremo con più precisione. Perché ho scelto questo marchio? Lasciando stare che è un marchio di altissima qualità, di alta gamma e a mio modesto avviso può dare un valore aggiunto addirittura all'auto, ma pensate che questo silenziatore non contiene alcun materiale per abbattere il suono, bensì il suo potere fonoassorbente resta immutato nel tempo perché si basa sulla meccanica del flusso dei gas di scarico. Quindi qui dentro ci sono delle paratie su paratie che abbattono il suono e quindi nel tempo la qualità rimarrà assolutamente invariata. Ma oltre a questo, l'unicità di questo sistema di scarico è questa. È l'unico che ha la centralina che ragiona in funzione della contropressione. Ve la spiego molto brevemente. Moltissimi produttori adottano le valvole, ci mancherebbe, ma il controllo della gestione fatto dal sistema Capristo, che appunto ragiona sulla contropressione, è l'unico al mondo. Questo ragazzi conferisce al sistema una grandissima versatilità di impiego, in quanto a seconda del settaggio impostato tramite questo telecomandino, lavora in modo autonomo, ma sempre scelto dal cliente in funzione di un'esigenza istantanea appunto di impiego. In particolare abbiamo la possibilità di settare 3 differenti impostazioni: Cruise, Sport e Open. La Cruise e Sport mantengono le valvole chiuse e le aprono con valori di contropressione e di scarico differenti. Cosa molto importante perché nella 997 Turbo MK1 almeno non esiste il PSE, quindi non esistono le valvole di scarico. Quello è il suono che esce di fabbrica e quello il cliente si deve tenere. Esempio pratico, numero 1, Cruise, siete in autostrada con la ragazza a 130 km/h, non volete sentire quel rumore assordante, che non è un rumore assordante ma è una melodia, ma ad ogni modo cercate di comprendere, so che comprendete ciò che intendo dire, quindi lì lo scarico rimane chiuso. Nel momento in cui volete fare un sorpasso, lo scarico si apre, facendovi godere in tutti i sensi. Situazione numero 2, siete in montagna, volete uno scarico un po' più sportivo, ma sapete anche che dietro la curva ci potrebbe essere qualcuno che vi fa così, oppure state raggiungendo un centro abitato,
Bene, ad una contropressione decisamente inferiore lo scarico si apre. Mentre la scelta numero 4, la nostra preferita, ovviamente cercate di utilizzare la scelta numero 4 in pista ad esempio, poi vedete voi cosa fare, vedremo noi cosa fare, le valvole rimangono perennemente aperte. Bene, che dirvi ora se non ci vediamo domani? Finalmente il gran giorno è arrivato, siamo in una super officina AUS di Urbani Dario, Gemona del Friuli. Questo, credetemi, è una vera chicca. E adesso, eccola là, eccola là, eccola là, su che vada. Allora ragazzi, per prima cosa abbiamo proceduto a comporre lo scarico. Guardate che figata. Adesso giù le gomme, passa a ruota e iniziamo a tirare giù il bumper. Ragazzi, sono al settimo cielo, anche perché da qui riesco a capire molte cose. Questa parte è intoccata. La tiriamo su, togliamo le paratie, con assorbenti riparati dal calore e dopodiché iniziamo a tirare giù lo scarico. Anche gli scarichi originali sono immacolati, vabbè, con 40.000 km non poteva essere altrimenti. Guardate solo i radiatori. Perfetti. Sinistro e destro. Prima cosa da fare, andiamo a dar su sbloccante un po' in tutti questi dadi arrugginiti dal tempo, dagli anni. E che Dio benedica queste chiavi. Ragazzi, adesso la strada è tutta in discesa. Scarico originale giù e Sua Maestà Capristo è pronto ad andare su. Guardate che spettacolo. Abbiamo intanto i catalizzatori, 200 celle pronti e sto robo qua giù rimane. Adesso una bella pulita al motore, poi ci divertiamo. Adesso possiamo montare i radiatori e poi arriva la parte un po' più difficile perché ci tocca mettere la centralina, troveremo un posto dove mettere la centralina. Dovremo tirare la massa, l'antenna per il telecomando Bluetooth e i cablaggi. Ho approfittato per pulire anche i radiatori, sono pressoché nuovi. Andiamo a vedere qua in officina un grandissimo esempio di ingegneria italiana. Cosa stai facendo? Stiamo cambiando la pompa della benzina. Fantastico, fantastico. Pazzesco, mi metterei a darti una mano, però qua abbiamo l'ingegneria italiana, il top dell'auto indistruttibile e poi qua abbiamo 997 Turbo. Bene, buon Arietto, dammi una mano, cosa stiamo facendo qua? Allora, stiamo predisponendo L'impianto di comando delle valvole pneumatiche. Ok, grandioso. E vi dico la verità ragazzi, quasi quasi la proverei a mettere in moto così. Ecco, questa è l'opzione numero 5. Valvole non solo aperte, ma tutto lo scarico completamente aperto. Allora, siamo in moto! Siamo in moto! Guarda che figata! Mettendo qua possiamo chiudere e aprire. Vai! Buono, buono, buono! Porca miseria! Ma è inutile fare il test senza la pancia, era solamente per deliziarci e deliziarvi con una prima accensione senza nulla. Andiamo avanti. Ecco, poggiamolo qua. Dunque ragazzi, ci siamo. Penso che la pancia la monteremo domani. Voglio adesso mostrarvi esattamente come abbiamo cablato tutto l'impianto. Da qui abbiamo preso la depressione, essendo un MK1. Nell'MK2 tanti la prendono
da sotto. Centralina, noi abbiamo attaccato il positivo al motorino di avviamento e ve lo mostro, ecco lì. Non preoccupatevi, come dicevo, perché dopo 30 minuti che la centralina non sente degli impulsi va in off automaticamente. Adesso procediamo montando finalmente il pancione, l'opera d'arte, il santo graal e poi vediamo. Te che dici? Sei lì come una statua? Non vedo l'ora neanche io. Porca miseria. Non chiedetemi quale preferisco, però turbo. Mamma mia. Centimetri. Catalizzatori inseriti, pancia idem. Non abbiamo ancora stretto queste molle per controllare appunto che tutto sia in posizione. Possiamo vedere un esemplare umano lucidare a specchio. Dai, andiamo avanti, cosa no? Beh, se è una bistecca possiamo anche metterla su. Prima la accendiamo, andiamo a provarla. Poi una bella bistecchina, un po' d'olio extravergine d'oliva e via andando. Adesso ha raggiunto la stabilità anche. Riapriamo. Ok? Ok ragazzi, direi che come prima sessione è andata molto bene, molto meglio delle mie aspettative tra l'altro. Ora la spegniamo, mettiamo su il paraurti e finalmente ce l'abbiamo a provare. Dai! Ragazzi, finalmente ci siamo, prima accensione da auto finita. Vediamo il buon Darietto, sei gasato, sei soddisfatto? Ti senti? Se va. Vediamo se va. Vadi. Bene ragazzi, siamo in direzione casa. Spero questo video vi sia stato utile sia per coloro che vogliono montare uno scarico, sia per coloro che volevano capire come uno scarico a valvole pneumatiche funzioni. Come sempre mettete like al video, iscrivetevi al canale, ma soprattutto seguitemi su Instagram perché lì che do molto più spesso contenuti riguardanti le auto. Altra cosa importante, se qualcuno di voi fosse interessato a valutare uno scarico Capristo per Porsche, BMW, Ferrari, Lamborghini, comunque tutta la loro gamma, mi scriverà pure in privato. Alla prossima!